L'intelligenza delle taccole somiglia a quella degli esseri umani, infatti un nuovo studio rivela che i loro processi cognitivi sono molto simili ai nostri, tant'è vero che proprio questo studio pubblicato sulla Communication Biology rivela che le taccole appartenenti alla specie dei corvidi sono uccelli sorprendentemente intelligenti e i loro processi mentali sono talmente evoluti da presentare dei parallelismi con le funzioni cognitive dei primati e delle persone. Questo lo potete vedere dai comportamenti, hanno molte cose che li aiuta a ricordare, a memorizzare, a focalizzare, quindi sono animali estremamente intelligenti nel loro modo di essere.